Vai. Ragazzi, benvenuti in questo nuovo video della seconda parte degli schifi doll. L'abbiamo presi nuovi. Abbiamo preso quello Azzurro, azzurro e quello giallo, non oro però. quello giallo gusto limone, invece quello azzurro gusto cos'era? Dentifricio. Dentifricio. E volevamo annunciarvi. No, non sembra un cazzo. Spegnere. Peggio pure, dai! Volevamo annunciarvi che dopo, fra qualche ora, penso un'ora e mezza, faremo il video dei rischi al gusto. Che noi, vabbè, non abbiamo mai fatto perché non avevamo mai tempo di comprarli. Raga, poi E vi facciamo vedere le annuncio, buste. no? Porca troia. che io ho avuto la febbre. Ho avuto la febbre ieri e già mi è passata. C'ho avuto Eccole. un pizzico di febbre. Cioè, abbiamo preso però due buste uguali. Abbiamo preso due buste uguali perché C'era solamente viola, busta viola nera e rossa. E quindi abbiamo preso due uguali. Però comunque tre sono diverse. Tre diverse e una che è uguale a quella nera, però va bene. E io ragazzi ho paura di questa challenge, cioè ho paura. Ho paura. La cimice ragazzi, che schifo. Proprio. solo che si vede dall'incontrario. Vabbè, dettagli a parte. Comunque dopo faremo fra qualche ora, cioè lo facciamo oggi, non stasera, oggi. Perché dopo Beh, ci la roviniamo prima anche la schifo che fame. noi abbiamo già aperti. Abbiamo aperti ieri. E ieri avevamo un po' da fare, quindi non abbiamo fatto nulla. Non abbiamo fatto il video perché avevamo da fare. Io soprattutto. Siamo pronti. Ta, ta, ta. Prendila. Ci stengono. Eccolo, questo è il mio, in realtà questo qui sarebbe il suo, però dopo siamo scambiati. Oh, porca Scambiamo sempre. porca. Mi genero le fa. Porca madonna del pallone. Che schifo. A Floravino mi genero alle 4. Mio genero quando arriva alle 4? Sì, 4 e mezza. Ora ho fatto la camera tua profumata, pulita. La camera vostra. Dai, mamma. Camera vuota. Mamma, dai. C'è il tuo fratello. Poi mi devi Tu che dire non questo. ci dormi. Aspettate, raga. Fatelo più qua, così ci si muove noi, dai. Il mio genero Sono arrivati anche mamma e mio sono padre, presentabile mamma per e il mio babbo. Ciao, genero. raga. Che arriva? Quando arriva il mio genero, Melissa? Dai, Dopo, alle 4 e mezza. Alle 8 e Certo, sono belli, mezza? si schifo. Alle 4 e mezza. Bene, raga. Allora, Non gli fai un regalo? Guardate che belli Che gli fai? schifi doll, raga. Sono belli, si Non lo schifo. so. no, dopo gli ho detto che gli faccio altre cose. Una però lettera gli devi fare. la lettera, Sono belle se scrivi, era però, in quel No, cazzo de quaderno, non so dove l'hai messo tu, pensa un po'. Ma che senti? Dopo lo trova. Ci guardate dentro i libri? Sì, forse è lì dentro. Questi sono meravigliosi. lettera- Sono meravigliosi qua, non so. Perché la lettera era lì? Sì, era lì scritta lì, in brutta. Vabbè, comunque ragazzi, sta cosa è bellissima. Non si riesce a stendere una volta, lo potete? Prova un po' a Allora. stendere. Aspetta. Raga, ora li stenderemo. Aspettate, mamma mia. Ci sono tipo pezzi di dentifricio qui dentro. Che cazzo? Tipo su questo ci sono pezzi di limone. Non so se per chi ce l'ha questi l'ha notato. Dai, Ale, però. Ci sono pezzi di limone. E qui cioè, perché ce l'ha questi, cioè, si vede. Vedete un pezzo di dentifricio, che bollicini. Questi sono Ma praticamente che cazzo? tra gli ultimi. Cioè gli ultimi modelletti. Sì. Provato a leccarli. Schifo. No, tanto non c'hanno. Come sapone, tipo, come sapone. Ecco i pezzi di limone. Eccoli qua, i pezzi di limone. Ci sono i pezzi di limone. Dai, Meli, basta. Dai, scambiamoceli ora.
Certo che hanno un modo, sono molto malleabili. Sky, qui c'è un codice Sky io. Infatti c'era il messaggio. Tu che sei con noi da tanti anni, puoi provare Vedi che si Devi leggere, una ma piccola spesa. Oh oh oh. Vieni più vicino. Adone! Vieni qua. Facciamo pure noi. Te Katia prova con uno, Io provo con questo. No, prova, fammi pure noi. Io provo con questo. Dai Meli. Questo è mio, dai io. Questo è mio. Questo Ma è va? mio, dai Meli. No, non ci sta, prova te. Aspetta. Così sembra, quello giallo sembra oro. Non ci sta a me. È vero. Prova te, Katia. Prova. A me non ci sta, fermo. Prova no. No? Vuoi provare con questo blu? A te ci Porco dici. manca a te. Questo piccolo fa i baffi meglio. Blu bello, guarda che effetto fa blu. Ah, Ah, come ci sta? Schifo. No. Prova questo? Ma questo pare più piccolino, non so me. Fallo provare, Katia. Aspetta che c'è un capello. Prova questo. No, non capello qui la punta. Non è ancora generato tutto pin pin. basta ma. Pin Dai, pin. Katia. Significa Fa provare vuoi con quello blu, Katia. Meli c'è un pezzetto. riabilitare ora il No, no, raga, adesso lo dobbiamo far diventare trasparenti. Dai, Ok, vai. ci dovete aiutare. Aspetta, fa provare No, se vabbè, sta no. questo qui io. Prima siamo con quello blu. Voi poi non siamo l'avete con quello provato? Katia non ha provato quello blu. Perché fa Ma un effetto così è? strano. Io sì. Questo lo fa. Prova. Prova un po', Katia. Se ti sta fa un effetto Prova. col biondo oro. Ah, lei ci sta. Prova con te. Uno. Mamma! Lei ci Sei sta. notato! Come Prova sei? a me. Hitler, Hitler! Prova a mettermi te questo. Un Prova a me questo. la miseria! Prova a mettermi questo. Sembra Hitler. Prova a me a mettermi questo qui. Lui c'è riuscito. Pure a me! Vuoi andare fuori, Adone? Mandalo Babbo, fuori un guarda. attimo. Oh, mandalo fuori un attimo, Aspetta Adone. più. Qua. E porco dici. Devi attaccarcelo. Pure a me, guarda. Sembra Sembra proprio... Hitler. Pure io? Cazzo che me ne frega. Dai, io li mandalo dovevo far fuori, non diventare apri la trasparenti. Insomma che continua. Proviamo a farli diventare trasparenti. A me ci sta. Vai, non l'accende. Dai, proviamo a farli diventare trasparenti. Basta, me lì adesso questo Sì, basta. sì. Proviamo a vedere se ce la fanno fare diventare trasparenti. State, ci dovete aiutare. Chiudeli, chiudi. Io mi chiudo, però. Aspettiamo. Ale. 8 minuti. Quanto deve durare? Un anno. Che ne so, dai, raga, li facciamo diventare Guardate, trasparenti. è rimasto qualcosa. Aiutateci, dai. Se la tirate, vedi, Aiutateci. guarda. Dai, aiutateci. No, non so, lontano. Aiutateci, dai. Proviamo a tirare, dai, capi. Uno per uno. Dai, vai. Io Vai. tiro qui. Dai. Aspetta, aspetta. No, buono, mamma, no, ma non tira tanto forte. A noi ci vedono però. Dobbiamo stabilire, dai. Facci di Katia. Sì. Prova. Guarda. Prova, a Guarda. piare. Pure te? Dai, Katia, basta. Guarda quanto sta Ah, perfetto. Guarda! Si vede benissimo. Forte. Quello giallo si riesce. Quello giallo mi Vediamo sa. quello giallo. Perché tanto la consistenza deve essere la stessa. È difficile. Dai però, mamma mia. Però. Comunque questi sono una bella invenzione. Ma sai che questo, dai, proviamo quello giallo, fa un effetto diverso, Dai, dai. dai. La prendi Katia. Aiutatemi. Prendi Katia. Prendila. Prendila. Aspetta. Aspetta, Prendila, prende. avviciniamoci. Eccolo. Dai, vicino. No, sei Sì, usato. eccolo. Ma mischialo meglio. Riprovando. Guarda, devo mischiarlo un po' meglio. È stato un fallimento. Questo è stato un fallimento. No, però stava dicendo. A me mi gusta il suono. Ecco. Aspetta, Chi è? Guarda, io la sera sento sto raga. rumore. No, con quello Vi consiglio ben, Io la vi sera in casa, consiglio lo sempre, non so perché. tantissimo di comprarli. Si trovano in edicola a 3,50 € ogni Ogni coso. Ogni cosa. Quindi
ogni scatola. E beh, sono davvero Ma perché non ci belli, riuscivo raga. con quello? Aspettate, Proviamo con questo ce la fanno, dai. Dai, Vieni vicino, dai, aiutateci. Chi è? Dai. Ma Mamma. svuotala su, Prova. portala Mamma, dai, su. dai, mamma, dai. Prova, Dai, cazzo. mamma. Prova vicino, Dai, dai. mamma, dai, mamma. Si è rotto, si è rotto. Un pezzo di... No, si rompe, questo non ci sta. No, ci sta. Avvicinati. Piano alla forza. Avvicinati, Katia. Guarda, così fa. Dai, prima ci dai tu qui. Dai. No, questo sei da meno, però. Dai, forte. Questo fa. Guarda che roba. Però è forte. È un effetto strano. Fammelo fa pure a me, Mary. Ancora, fammi di nuovo. Stefano, dammi il numero del fratello, dai. Sì, non è un attimo. Ma che Adesso è un Ho attimo? appena finito. Mamma Adesso te lo do. mia. Aspetta, ecco, mamma, aspetta. Arriva quello con ragazzo, tutto un casino qui dentro. Adesso, un attimo. Qual è il ragazzo? Quel ragazzetto tuo. Ah, penso che veniamo tutti. Perché l'hai comprato? Ecco, aspetta. Casino, Sono sempre un casino. eh? È sempre un casino, anche se metti a posto. Facciamo. Certo, perché è un casino? Colpa mia? Colpa mia, tua. Colpa di tuo padre? Colpa babbo. Colpa di tuo zio. Colpa tua. Dai, Rare. quando viene sulla Devi mano, parlare, dai. devi fare le riprese. Come proprio ti rientra una tira Quando nostra. fai le riprese è normale che c'è qualcosa che Normale non un quadra. Quando c'è qualcosa nell'aria che vola, c'è uno schifidol, Quanto mi gusta. che navi. Gusta. Dai. Bene, raga. Spero che questo video possa terminare qua. Iscrivetevi al canale. Ovviamente. Condividete. Condividete il video con tutti i vostri amici. Cioè, fatelo vedere a tutti, ovviamente. E ditegli ai vostri amici. Cioè, a sua volta ditegli se si iscrivono al nostro canale. Vieni al centro, lo vedi prima, vedi? Bene, raga. Voi che guardate questo video dovete dire a tutti i vostri amici che si devono iscrivere al nostro canale. E ci vediamo E tra ovviamente qualche anche ora. voi. Ci vediamo Tra qualche ora ci rivedremo e Con rischi al ciao. gusto. Se noi vomiteremo non è colpa nostra, è colpa delle caramelle. No, è colpa nostra che l'abbiamo comprato. Vabbè, è uguale, però noi vogliamo... Passa sotto, dai, fa una finta Vogliamo qui, Ale. rischiare. Passi sotto qui, dai. Passi sotto così ti faccio prima per salute. Dai, fa passare, poi spingi. Tanto qua non è finito. Fallo passare sotto, no, che si affaccia. Appena testato. Oh, dentro, Ciao raga! Dai, Non salutiamo ho tutti. detto niente. Ciao raga! Ciao raga. Saluti. Bella Ciao raga, bella a E tutti. beh, ciao raga. Ciao raga, bella Dai, a io tutti. dovrei Ciao, fare così. raga. Ci vediamo dopo. Ciao e addio. Wow! Ciao.